È finalmente pronto a partire il planetario della scuola media Alberto Mario di Lendinara, che sarà inaugurato il prossimo venerdì. Il planetario è stato collocato al secondo piano della scuola con una cupola di 5,6 metri di diametro, leggermente inclinata di circa 10 gradi rispetto al piano orizzontale. Questo permetterà la visione in avanti a circa 25 persone, con un proiettore fisheye in qualità Full HD con la risoluzione più alta ad oggi in commercio. Dopo l'ammodernamento dell'impianto di illuminazione, dell'impianto elettrico, portato internet e installate le tende oscuranti, il planetario è stato finalmente installato. L'ex preside Fabio Cusin nel 2016 aveva sostenuto la partecipazione dell'istituto a un bando del MIUR per la promozione del digitale. Terzo posto in graduatoria in Veneto e 15.000 euro di finanziamento per il progetto del planetario, per il quale la scuola avrebbe speso altri 2.250 euro. Tutto si era congelato con il trasferimento di Cusin, fino alla ripresa dei lavori con l'ex dirigente Maria Elisabetta Soffritti, che ha spinto perché il suo predecessore continuasse ad occuparsi del progetto con l'appoggio dell'amministrazione, che ha stanziato altri 16.000 euro. La progettazione era quindi partita in dialogo continuo con il professor Enzo Bellettato degli Astrofili Polesani di Rovigo. L'appalto era stato affidato alla ditta Columbia Optis di Santa Maria Maddalena. Il ruolo dell'amministrazione non è stato da protagonisti, ma di coordinamento e disponibilità, ha detto il sindaco Luigi Viaro, sostenuto da Francesca Zeggio, assessore alla pubblica istruzione. È una sintesi, una riconciliazione tra scuola e città. Ha preso la parola anche la nuova preside Laura Riviello. Il planetario ci aiuta ad aprire più spesso le porte della scuola alla cittadinanza e questa esperienza stellare sarà messa a disposizione anche ad altre scuole del territorio. A curare la sezione didattica del planetario sarà Pop-Out insieme con gli Astrofili Polesani, il cui consigliere Enzo Bellettato ha annunciato che il planetario della scuola sarà intitolato a un astronomo polesano dell'Ottocento, Temistocle Zona. Alcune opere a lui legate sono conservate, come ha ricordato il direttore Nicola Gasparetto, al Museo del Risorgimento Polesano della Cittadella della Cultura.